La nuova scelta di grosso progetto dal sindic Bebi la Coca-Cola che ti fa digerire Dio cane! Ti pigli del culo dio mastare! Chi che l'ha? Sono i miei trauli, sono venuti giustamente la guarnizione della femmina Ho parlato con tua madre e vuole che tu ti masturba di meno, hai capito? Dio cane da non costituire a me sulla coglione che per meno finch'è la mamma mi interessa mica Dio, cani sti grustinchioli come i terrori, i gredi per tutti. Si, sono dei pistoli vergini. Un altro dì per gli appendicoli e mi sono detto che è troppo figa. Una gran petegola, ti spieghi da una bandaglia. Va proprio fuori i vali adesso, ciao. Un altro dì a venire in su di ratti e vedo la Madonna. Gio? Gio? Su, su, ma orco, Dio ti capisci proprio una sega o no? Questa mi cerca anche questa sera. Ho d'andare gestare la faiora. La mia ama adesso mi chiamare a vedere più sera. Ti amo, Dio. Ma sai che la voce è mascolina? Che? Stringimi ancora di più, più forte, mi stringi. Oh, vai. Guarda la mia ragia se ti puzza il piede. No, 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 no. Non è un altro d'andare. Non è un altro d'andare. Ma non è un altro d'andare. È un altro d'andare. Nio padre è un altro d'andare. Scusami, va proprio a pensare. No, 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 no... Caprizio, non puoi andare da solo a combattere Grosotto? Orco diota, assolutamente che pistoli. Adesso ti saluti. Ciao, ciao, andrò a fare i coglioni. Sicuro avvocato, quello personalmente è di Grosotto. Mi fanno male i cagli. Ti sono grostini, te vai via. Dio verità, e va per i sicuro. No. Stasera spazzimiglia di grasa, perché doperò il profondo al Papa, l'acqua di Polonia. Piacere, io sono di Grosotto. Oddio, mi s'estratta. S'estratta al Gal, io da Castaña, io da Imba, io da Anna. Sorte! via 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 dentro stit! dentro dei shifting! Ora si fanno parlare mio! Dica a la pianta! Quassi? Wau! Sucu me la mia d'hai torna vi ciotto! Quassi? Quassi Xiuuuu? Quassi Xiuuuu? Ahi! La, la, la sotto il sottoline. La sotto il sottoline. Venga a teccia con la laurella. A teccia. Ma desmenti. Vestel dolore che mi fa ne caldo e ne freddo. Capi? Tire lì e va. Tire lì e ho detto. Guarda questo, il tratto di mal, ma però ti fa passare mille passione. Ti fa passare mille passione. Dai, non è che sbagliate. Dioquo. Dioquo, non fai altri. Dioquo. Sì, qua. Dioquo, qua. Dioquo, qua. Dioquo. Sì, qua. Sì, qua. Oh Dio, che male di schiena. Oh Dio. Oh Dio. Oh Dio. Oh Dio. Uff. Oh Dio. E' il mio amico insieme. Mi chiedi ora questo. Guarda! Eh? Non mi chiede questa roba. E' il mio amico con l'altro. Eh, vanno! Chi cresce? C'è il mio amico! Via, via! Che c'è? Vado per tutti, eh! Eh! Dai che vengavano l'altro! Dai! Oh no! Dai, dai, dai! Mi chiedi lui che mi chapa! Eh! Mi chiedi! Mia, mia! Vado a stare! Oh! Oh! Es impuna! Venga, venga! Dai che mi chapa! Venga, venga, venga! Venga, venga, venga! Venga, venga! Venga, venga! Via, via! Via, via! Via che si piazza, via! Noi sanno altri! E a vende che si si piazza! Dai! Dai che io! Dai! C'è chi c'è? Eh? Ma non è? Prendi! Venga, venga! Guarda qui! Torno andrei, guarda! Torno andrei, guarda! Torno andrei in boschi! Sì sì, ah! ma ripensi lì, ripensi lì SIAI DEPOTANA! BASTA! Ma vedo! VIA! Guaudi, VIA! Doma! VIA! Oramai cantiamo avanti! Come c'è la cosa? Se non c'è il cane è bello! Sì, dai! Sì, sì! Mordelo! Nacca massa! Nacca massa! Nacca massa! Nacca massa! Nacca massa! Sì, sì! Ma di chi sarà? Mordelo! Mando che stai lì, lì, lì! Wow! Udì, va a talverto! MEBASTA! Sì, sì, sì! Lì, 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 lì! Lì, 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 lì! Sì, sì! Sì, sì! Sì, sì! Pudeva andare a dare al cul! Ma cosa crede lo spiede essere? A METER! Tieni gli occhi aperti! Tieni gli occhi aperti, hai capito? Hai capito di tenere gli occhi aperti? Wow! Dio, cane, ma... che va sempre in te la mente! Eh! Tieni gli occhi aperti, dai! Su! E Dio, cane, va proprio leves! Vada via il culo! Tu mi ha srotto i balli! Via! Uff! Ricordo una vita con donne e bottiglie Ora un letto e tante pastiglie Finestre a sbarre, angeli stanchi Ci volano intorno con i camici bianchi Ho nella testa pellicone strane Taglio i sogni come fette di salame Forse dormo, sono sveglio Qui non posso fare di meglio Maniconi Te mille e cinse maltemoni Ma...